5, 8, 3, 2, 1, doppia, al palo destra 2, tensione brutta, eviscito, tornante 2, tornante Tornante destro, non ce l'ho, tornante destro, intornante finistro Tornante destro, destra, tornante sinistro, questo, tensione brutta Tornante destro, sporto Tornante uno, tornante uno, tornante uno 50, tornante sinistro, non chiusere, sporto Per me fa il male, prendo mano Attenzione Vai pieno, a destra, senza paura Staglia sinistra, ingresso a Ciccan 150 Staglia non chiusa, non si vede Sinistra 2 100, destra 6 Array, sinistra 4 Vai pieno Paglio riposare Tornante sinistra, no Destra 6 Destra 6 Sinistra 3 Altre 6 In destra 6 Sinistra 6 lunga Dovremmo essere senza freni Tornante destro, tornante sinistra Tornante destro Allora, sinistra sinistra Allora, cappella sinistra 3 Qua Destra 3 Attenzione Non chiudere Sinistra 3 Siamo al ponte La terra Ora edi è finito bravo bravo come? bravo complimenti una combinata una per colore stacca ma una telecamera alle miei